Alleluia, gloria a Gesù, amen. Che Dio vi benedica grandemente, carissimi nel Signore. Oggi è domenica, siamo esattamente alle 5:30, amen. E vogliamo onorare il nostro Signore Salvatore, amen. Siamo sempre qui, amen, su questa piattaforma per glorificare il nome del Signore. Che Dio vi benedica grandemente, alleluia, gloria a Gesù. Io ringrazio sempre il Signore per la sua presenza, ringrazio il Signore per ogni cosa che Egli fa nella nostra vita, amen. Che il suo nome sia glorificato. Rimettiamo questa diretta nelle mani del Signore, alleluia, perché lo so che stasera, questo pomeriggio saremo incoraggiati, amen. Saremo incoraggiati per la gloria del Signore, amen. Preghiamo nel nome di Gesù. Gloria a te, Padre, per la tua presenza. Grazie per i fratelli. Grazie Gesù Cristo per ognuno di noi, Padre. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Abbiamo bisogno di te e vogliamo camminare secondo la tua parola, secondo la tua verità. Padre, che il tuo nome sia glorificato, Padre. Oh Gesù Cristo, alleluia. La tua mano potente su di noi, Padre. Vogliamo ancora conoscere la tua verità. Vogliamo stare con te, Padre, vogliamo glorificarti, Padre, alleluia, che il tuo nome sia innalzato nel nostro cuore, Padre, alleluia. Vogliamo camminare secondo la verità e tu sei la verità, oh Gesù Cristo, che il tuo nome sia glorificato. Grazie per ogni cosa, Padre, grazie per la tua presenza. Grazie, oh Gesù Cristo, per questo ministero. Grazie, oh Gesù, perché noi sappiamo che tu sei il nostro maestro. Oh Gesù Cristo, e nessuno è paragonabile a te. Padre, vogliamo rimettere questa parola di stasera nelle tue mani. Vogliamo rimettere, oh Gesù Cristo, ogni cosa nelle tue mani, Padre. Abbiamo bisogno della tua pace, della tua felicità, della tua gioia, oh Gesù. Che il tuo nome sia glorificato. Nel nome di Gesù, così abbiamo pregato. Amen. Alleluia, gloria a Gesù, carissimi, vi saluto nel nome di Gesù, amen. Dicevo che oggi, il Signore vuole mettere una bomba per portare la risurrezione nel corpo, nel cuore di ciascuno. Il nostro Gesù Cristo, il nostro Signore e Salvatore, amen, vi vuole aiutare, alleluia, per dimorare sempre nella sua presenza. Che Dio vi benedica grandemente. Amen. Ok, preghiamo sempre per chi ha bisogno. Preghiamo per i fratelli, per le sorelle. Alleluia. Che la mano potente di Gesù Cristo sia nella vostra vita. Nel nome di Gesù. Amen. Seguimi anche. Magari questa esortazione, questo piccolo insegnamento, ti sarà anche di un gran aiuto. Amen. Perché io credo che dove c'è lo Spirito di Dio, lì c'è la libertà. Dove c'è la presenza di Dio, c'è la gioia. Amen. Perché il diavolo vuole rubare la nostra gioia. Il diavolo, carissimi, amen, vuole buttare il velo su di noi per impedire qualcuno, amen, di camminare nella presenza di Gesù. Ma Gesù Cristo prende sempre la nostra difesa. Amen. Che Dio vi benedica grandemente. Prendiamo la Bibbia e andiamo subito nel libro di Atti degli Apostoli, capitolo 28. Amen. Preparati, carissimo. Alleluia. Preparati, carissima, preparati, carissimo. Amen. Perché questo pomeriggio riceveremo la bomba della guarigione, la bomba della gioia di Gesù Cristo, la bomba della presenza di Dio. Amen. Io mi fido molto di questo Dio. Amen. Oh Gesù Cristo, grazie per questa pace che stai dando a qualcuno. Alleluia. Noi sappiamo, carissimi, che Gesù Cristo prende cura di noi. Amen. Gesù prende cura di te. Amen. Non preoccuparti, caro mio. Alleluia. Non piangere. Alleluia. Non scoraggiarti. Perché dove c'è Gesù, lì c'è la libertà. Amen. Dobbiamo camminare secondo la fede. Dobbiamo camminare secondo, carissimi, amen, la potenza di Dio. E noi siamo dei figli della potenza. Siamo dei figli, alleluia, di chi ha avuto la vittoria sul nemico.
nemico, la vittoria sulla morte, la vittoria, alleluia, sullo scoraggiamento. Amen. Nostro Dio ha preso questa vittoria e Gesù Cristo ha fatto di noi dei figli della vittoria. Amen. Noi siamo dei soldati di Gesù Cristo, e un soldato non ha paura. Un soldato, carissimi, alleluia, non ha paura di nulla, perché il soldato è stato allenato, il soldato ha ricevuto, alleluia, ogni tecnica per combattere. Amen. E noi combatteremo oggi, combatteremo domani, combatteremo per sempre. Amen. Perché ieri abbiamo combattuto con Gesù Cristo, abbiamo la speranza della gloria. Amen. Allora, carissimi, seguitemi bene. Amen. E stasera vogliamo leggere la parola di Dio. Amen. Siamo nel libro degli Atti degli Apostoli, capitolo 28. Amen. Mandate anche il cuore, alleluia, per stabilire la rete. Amen. Ve lo chiedo solo per stabilire la rete. È importante, carissimi, perché noi sappiamo che l'avversario è molto geloso, il diavolo è molto geloso, e lui cerca sempre a portare la distrazione, il disturbo, carissimi. È perciò che noi dobbiamo aprire gli occhi, perché sappiamo che dove c'è la presenza di Dio, i figli di Dio ricevono la pace del Signore. Alleluia, gloria a te, Padre, che il tuo nome sia glorificato. Oh, questo pomeriggio pregheremo anche per il tuo ministero, pregheremo per la tua vita, pregheremo per ogni cosa che stai facendo, perché la Bibbia dichiara che il nostro Signore è la nostra soluzione. Caro mio, Gesù Cristo è la tua soluzione. Cara mia, Gesù Cristo è la tua soluzione. Amen. Allora andiamo subito, amen, nel questo libro, nel questo capitolo, e vogliamo leggere Atti di Apostoli, capitolo 28, vogliamo leggere dal versetto 1 fino al versetto 6. Amen. Ecco, per chi è appena arrivato, qui stiamo dicendo: se Dio è con te, chi sarà contro di te? Amen. E vogliamo spiegare questa parola, vogliamo, carissimi, spiegare per bene questa parola. Se Dio è con te, chi sarà contro di te? Amen. Magari ogni volta uno pronuncia questa parola, ma alcuni non capiscono, carissimi, amen, il significato di questa parola. Se Dio è con te, chi sarà contro di te? Amen. E questo pomeriggio il Signore ti farà grazia, il Signore ci spiegherà, amen, perché lui, quando lui si trova con te, nessuno può essere contro di te. Qualcuno dirà: ah, ma è vero, ma Gesù Cristo è con me, ma mi stanno maltrattando, mi stanno accusando, mi stanno trattando male. Oh, questo pomeriggio il Signore ti vuole spiegare, amen, per farti capire, alleluia, oh, la profondità di questa parola. Allora ascoltami bene, amen. Siamo qui nell'Atti degli Apostoli, capitolo 28, amen, e vogliamo leggere dal versetto 1 al versetto 6. Andiamo avanti, andiamo piano piano, amen. E la Bibbia dichiara: dopo essere scampati, riconoscemmo che l'isola si chiamava Malta. Amen. Ecco, qui stiamo parlando del viaggio missionario di Paolo. Amen. L'Apostolo Paolo ha viaggiato molto per testimoniare Cristo, per portare la parola di Dio. E quando leggiamo Atti di Apostoli, capitolo 27, veramente da versetto 39, amen, in giù, veramente Paolo ha sofferto molto, amen. Lui è appena scappato, amen, da un naufragio, amen. Ecco, la nave ha avuto dei problemi, ma Paolo è stato sempre, amen, salvato dall'Eterno. E qui, appena Paolo ha attraversato questa situazione, questo momento difficile, amen, il naufragio, Paolo ha incontrato un'altra difficoltà, un altro problema, amen. Sì, perché molti figli di Dio dicono: ma perché sto soffrendo sempre? Ma perché io esco da una situazione difficile, dopo cado ancora in un'altra situazione? Non riesco a capire. Caro mio, stamattina, o per dire questo pomeriggio, stasera, Gesù Cristo ci farà capire, amen, che se lui è con te, nessuno può essere contro di te. Amen. Di con me: se Gesù è con me, alleluia, nessuno sarà contro di me. Amen. Oh Gesù, grazie. Allora la Bibbia sta dicendo che questa isola si chiamava Malta. E andiamo avanti.
La Bibbia dichiara, gli indigeni usarono verso di noi bontà non comuni. Infatti ci accolsero tutti intorno, amen, a un grande fuoco acceso a motivo della pioggia che cadeva e del freddo. Allora qui Paolo si è trovato con delle persone che loro vivono, delle persone che vivono, carissimi, amen, nel deserto, amen, in un luogo proprio molto lontano. E la Bibbia dichiara che loro hanno fatto un fuoco perché lì faceva molto freddo e poi pioveva anche, amen. E lì l'unica cosa per riscaldarsi era il fuoco. Amen. Non lo so qual è la tua situazione. Può darsi che anche tu ti trovi in una situazione di pioggia. Amen. Per dire che, alleluia, sta piovendo nella tua vita e non riesci veramente a essere stabile. Non lo so se ti trovi in questo momento in una situazione di freddo. Amen. Perché lì pioveva e faceva molto freddo. Non lo so qual è la tua situazione. Non lo so qual è il problema che stai attraversando. Può darsi che stai attraversando un momento di freddo nella tua vita. Può darsi che ti trovi in una situazione di gran freddo. Ma caro mio, ti sto annunciando questa parola. Se Gesù Cristo è con te, chi sarà contro di te? Amen, alleluia, gloria a te Padre. Allora qui davanti alla pioggia e il freddo, cosa è successo? La Bibbia dichiara, mentre Paolo raccoglieva un faccio di rami secchi e li poneva sul fuoco, allora Paolo aveva freddo e c'era anche la pioggia. Paolo è andato per raccogliere, amen, la legna per poter riscaldarsi, amen, con gli altri. E cosa è successo? La Bibbia dichiara, ne uscì fuori una vipera, amen, risvegliata dal calore. Allora Paolo ha preso la legna e dentro questa legna c'era una vipera, amen, una vipera. Carissimi, un animale pericoloso, perché la vipera è un serpente gigante, è un serpente che si può anche nascondere, amen, in mezzo alla legna e tu non puoi neanche capire. Allora carissimi, può darsi che nella tua situazione dove ti trovi c'è una vipera, amen. Non si tratta qui per forza dell'animale, ma c'è qualcuno che ti vuole male, c'è una situazione che ti sta rovinando, amen. Questa situazione può essere per te una vipera. Una persona che ti vuole male può essere per te una vipera, amen. Caro mio, alleluia, un problema veramente che ti sta massacrando può essere per te una vipera. Ma Paolo non sapeva, amen. Paolo aveva per desiderio, amen, il riscaldarsi. Paolo aveva freddo e Paolo non sapeva cosa fare. Può darsi che Paolo non aveva neanche un mantello, amen, per lottare contro il freddo, e Paolo è andato a raccogliere, amen, la legna. E cosa sta succedendo? La Bibbia dichiara che dentro la legna c'era una vipera, un animale pericoloso, alleluia. Questa vipera, amen, non ha detto no, questo qua si tratta di un servo di Dio, allora io non vado verso di lui, no, io non lo farò paura, no. Carissimi, i problemi non fanno nessuna differenza, amen. I nemici non fanno nessuna differenza. Magari nella tua vita, da quando eri piccola, i problemi sono stati sempre, amen. Hai sempre incontrato dei problemi su problemi. Carissimi, amen. Può essere la malattia sempre a casa tua, la malattia della tua vita, la malattia della vita dei tuoi figli. Magari può essere anche, amen, la vipera può essere la povertà. Magari da quando sei cresciuta, veramente non riesci neanche a chiudere il mese, non riesci a andare a fine mese, hai sempre dei problemi, amen, a livello di soldi, ma lavori duramente, ma non riesci neanche a andare, amen, fino alla fine del mese e stai piangendo sempre. E questa situazione è anche una vipera nella tua vita. Può darsi che siano altri problemi, magari la famiglia non ti capisce mai, sempre ti danno
problemi, ti portano dei problemi, ti trattano male e magari stai piangendo, stai dicendo io non so più dove sbattere la testa, io non so più cosa fare, io voglio mollare tutto. Alcuni possono dire oh io voglio sparare tutti e poi uccidermi. No, caro mio, cara mia, no, fermati, amen, fermati, c'è un Dio per te, c'è un Signore per te, c'è un Signore per te, amen. Non prendere una decisione brutta, non prendere una decisione malvagia, non prendere una decisione difficile o cattiva, amen, ma impari a contare sul Signore, amen. Se veramente hai accettato Gesù come tuo Signore Salvatore, non prendere una brutta decisione, amen, ma devi metterti in ginocchio e spiegare la tua situazione al Signore, amen, perché Dio ha detto io non vi lascerò mai, io non vi abbandonerò mai, io sono sempre con voi, amen. Andiamo allora avanti. E qui questa vipera è stata svegliata dal calore. Appena Paolo ha buttato la legna, amen, sul fuoco, questa vipera si è svegliata subito. E la Bibbia dichiara, e gli si attaccò alla mano. Allora subito Paolo, che non aspettava una vipera, ha visto un serpente attaccato alla sua mano. Alla sua mano, amen. Sapete, la mano è la parte del corpo che noi usiamo molto per lavorare, per fare tante cose. Caro mio, cara mia, se la tua mano è distrutta non puoi più fare nulla. Veramente noi preghiamo anche per chi ha perso la mano, che sia la mano destra o la mano sinistra. Vediamo che questa persona diventa subito handicappata e questa persona non può più lavorare, per dire che la mano è molto importante. La mano, carissimi, è molto importante. Anche la Bibbia dichiara che Gesù Cristo è seduto alla destra, amen, di Dio, amen, un modo di parlare, perché la destra è la parte piacevole, è la parte onorevole, amen. E noi sappiamo che quando uno parla della parte destra, il punto di riferimento è la mano. Amen. Se qualcuno si mette a sedere alla mia destra, io dirò che questa persona è seduta alla mia destra riguardando la mia mano destra. Amen. Allora la mano è una parte del corpo molto importante. Amen. E guardate, carissimi, questa vipera ha preso la mano di Paolo. Questa vipera non ha avuto paura di Paolo. Questa vipera non ha guardato l'unzione di Paolo. Questa vipera non ha guardato che Paolo era un servo di Dio. Amen. Allora non lo so qual è la vipera che ti sta disturbando. Non lo so qual è la vipera che ha attaccato la tua mano. Alleluia. La tua mano può essere tutto il tuo corpo, la tua mente, la tua intelligenza, ogni cosa che ti appartiene. Ma stasera, questo pomeriggio, io dichiaro che questa vipera ti lascerà nel nome potente di Gesù. Questa vipera non ti farà male, perché la Bibbia dichiara: se Dio è con te, chi sarà contro di te? Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. E cosa dichiara la Bibbia? Siamo qui nel versetto 4. Amen. La Bibbia dichiara: e quando gli indigeni videro la bestia che gli pendeva dalla mano, dissero tra di loro: certamente questo uomo è un omicida, perché pure essendo scampato dal mare, la giustizia non lo lascia vivere. Carissimi, ascoltatemi bene, questa parola è una rivelazione per te. Allora, cari miei, Paolo si riscaldava con delle persone che la Bibbia ha chiamato gli indigeni. Allora questa gente sapeva già il problema che ha avuto Paolo in passato, perché loro hanno ascoltato Paolo parlare e loro hanno visto che Paolo aveva appena attraversato una situazione che poteva anche danneggiare la sua vita, togliere la sua vita, perché Paolo ha conosciuto il naufragio. E questa gente, davanti a questa seconda situazione, sapete cosa hanno detto? Hanno detto che Paolo era maledetto. Hanno detto che Paolo era una persona maledetta,
perché la giustizia, amen, la giustizia non lo lascia vivere. È così, carissimi. Quando noi abbiamo dei problemi, quando noi incontriamo dei problemi, la gente invece di piangere con noi, come la Bibbia dichiara, piangete con chi piange e rallegratevi con chi si rallegra. Ma la gente interpreta sempre una situazione che tu stai attraversando. E qui loro stanno dicendo che Paolo è un maledetto. Che Paolo è un maledetto. Ma loro non sapevano che Paolo era figlio di Dio. Sì, sapevano che Paolo annunciava la parola di Dio. Ma a causa dei problemi hanno dato un altro nome a Paolo. Non lo so quale nome ti hanno dato. Appena oggi, appena qualcuno soffre, tutti dicono questa persona sta soffrendo perché questa persona ha peccato. È vero che alcuni soffrono perché hanno commesso dei peccati. Non si può anche negare quello fatto. Ma carissimi, non tutte le sofferenze che sono all'origine dei nostri peccati. Amen. Perché quando vediamo qualcuno avere dei problemi, dobbiamo interrogare Dio per ricevere la rivelazione. Ma altre persone, quando ti vedono soffrire, subito ti danno una etichetta, un soprannome, o dicono: oh, questa persona è maledetta, o no, questa persona ha commesso tal peccato. No, carissimi, dobbiamo avere il discernimento, amen. Prima di giudicare qualcuno, dobbiamo chiedere a Dio di cosa si tratta. Io ho letto nella Bibbia un uomo che era nato già cieco, e questo uomo, quando gli apostoli hanno visto questo ragazzo nato già handicappato, hanno chiesto a Gesù: ma Gesù, sono i suoi parenti, i suoi genitori che hanno peccato, o è il ragazzo che ha peccato per essere in questa condizione? E Gesù Cristo ha detto: lui non sta bene per la mia gloria. Amen. E Gesù Cristo ha glorificato il suo nome, amen, attraverso la guarigione che lui ha portato nella vita di questo ragazzino. Cari miei, alcuni problemi succedono nella nostra vita solo per glorificare Dio. Alleluia. Oh, se sei d'accordo con me, mandi i like. Alleluia, gloria a Gesù. Alcuni problemi succedono nella nostra vita solo per glorificare Dio, per onorare Dio. Se Dio è con te, chi sarà contro di te? Oh Gesù Cristo, gloria a te Padre per questa rivelazione. Alcuni problemi succedono nella tua vita solo per onorare Dio, perché Dio ti porterà personalmente la soluzione. Gesù Cristo ti porterà personalmente la soluzione ai tuoi problemi. Alleluia. Carissimi, alcuni problemi non hanno bisogno dell'intervento del pastore. Alcuni problemi nella tua vita non hanno bisogno della preghiera di nessuno, ma dalla preghiera di Gesù Cristo stesso, dall'intervento di Gesù Cristo stesso. Alleluia. È perciò che tu non devi contare sull'uomo. Alleluia. Perché alcuni dicono: ma io sto male e non c'è nessuno per assistermi, io sto male e non c'è nessuno lì per visitarmi, io sto male, tutti sanno che io sto male, ma io non vedo nessuno. No, caro mio, alcuni problemi che succedono nella tua vita, il Signore ti sta dicendo: questi problemi sono stati mandati per la sua gloria. Perché Gesù ha detto: se io sono con te, chi sarà contro di te? Alleluia. Se io sono con te, chi sarà contro di te? E qui la gente ha detto: oh, questo uomo è veramente è maledetto. Hanno detto: Paolo è maledetto. Pur essendo scampato dal mare, la giustizia non lo lascia vivere. Ma Paolo scossa la bestia. Paolo scossa la bestia. Oh, stasera ti vorrei chiedere, alleluia, ti vorrei chiedere di scossare la bestia che sta rovinando la tua vita.
Stasera ti sto dicendo di scossare, alleluia, il problema che sta rovinando la tua vita, la situazione malvagia che ti sta disturbando. Oh, stasera, questo pomeriggio, io ti chiederò di scossare questo problema, alleluia, perché Gesù Cristo ti ha dato il potere di farlo. Scossare qui, carissimi, è prendere autorità. Scossare qui è rifiutare questo problema, è di rifiutare questa malattia, è di rifiutare questa situazione malvagia. Scossare qui, carissimi, è prendere autorità mediante la preghiera. Alleluia, perché la Bibbia dichiara che noi abbiamo la preghiera nella nostra bocca. La tua bocca può maledire come la tua bocca può benedire, perché Gesù Cristo ha messo il potere nella tua bocca. Caro mio, stasera tu proclamerai la parola di Dio, la parola di Dio. Oh, lo Spirito Santo ha detto: non preoccupatevi. Anche prima di chiedere, io so già di cosa avete bisogno. Carissimi, la mano di Dio è potente. Il nostro Signore e Salvatore è potente. Egli sa di cosa ha bisogno. Ma tu pensi che Gesù Cristo non conosce il male che ti sta turbando? Tu pensi che Gesù Cristo non sa il problema che ti sta disturbando? Tu pensi che Gesù Cristo non sa ogni cosa che ti riguarda? Il Signore sa. Tu devi solo rifiutare. La prima cosa è rifiutare. Rifiutare. Vi prego, carissimi, non mandatemi il messaggio. Mandate il messaggio, carissimi, alleluia. Oh, se no bloccherò qualcuno. Se uno mi manda direttamente il messaggio, lo blocco. Voi potete mandare il commento, amen, sulla diretta, amen. Mandate direttamente i commenti come fanno gli altri fratelli, che Dio benedica, direttamente nel commento, perché alcuni usano il momento della diretta per mandare dei messaggi solo per disturbare. Io bloccherò queste persone nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Carissimi, non si gioca con Dio. Se sono dei fratelli che sono concentrati per seguire la parola, lasciateli seguire la parola. Se questa parola non vi interessa, non mandatemi dei messaggi. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Perdona queste persone, perché non sanno neanche cosa stanno combinando. E la Bibbia dichiara, carissimi, amen, che Paolo scossa la bestia nel fuoco. Paolo ha gettato la bestia nel fuoco, alleluia. Carissimi, Satana sarà gettato nel fuoco nell'ultimo tempo, alleluia, alleluia. Alleluia. Il fuoco qui è l'autorità che Dio ti sta dando stasera. Il fuoco qui, amen, è il luogo aride, e stasera Gesù Cristo ti sta chiedendo di buttare i tuoi problemi nel fuoco, di buttare la tua malattia nel fuoco, di buttare la situazione malvagia che ti sta disturbando nel fuoco, nel nome potente di Gesù, perché il nostro Signore e Salvatore ha dichiarato: se io sono con te, chi sarà contro di te? Alleluia. Paolo scossa la bestia nel fuoco, non ne patti alcun male, amen. La Bibbia dichiara: Paolo ha buttato questo serpente, questa vipera nel fuoco, e Paolo non ha avuto male da nessuna parte del suo corpo. Alleluia. Oh, un miracolo. Caro mio, il miracolo è per te. Un miracolo nella tua vita è possibile. Tutto è possibile per chiunque crede. Secondo Marco capitolo 9, il versetto 23. Non preoccupati, cara mia. Non preoccupati, caro mio. Tutto è possibile. Alleluia. Tutto è possibile. E Paolo ha buttato questo serpente nel fuoco. Nel fuoco. Stasera vogliamo prendere autorità per buttare ogni problema, ogni difficoltà, ogni situazione malvagia. Vogliamo buttare questa situazione nel fuoco nel nome di Gesù. Che sia la malattia, che sia un disturbo mentale, che sia la depressione,
Che sia qualsiasi problema, caro mio, un problema non è nostro amico, un problema non è nostro collaboratore. Noi non collaboriamo con la malattia, noi non collaboriamo con i problemi possono succedere, possono accadere, possono venire, ma carissimi, noi abbiamo ricevuto l'unzione di Dio, abbiamo ricevuto il permesso, il potere di buttare questo problema nel fuoco. Alleluia. Come Satana sarà buttato nel fuoco. E cosa è successo? Ascoltate qui, alleluia. Oh, perché c'è la gente che ti sta guardando. Sapete una cosa? C'è la gente che ti guarda sempre da lontano e questa gente vuole vedere la tua fine. Questa gente vuole vedere, amen, alleluia, la tua caduta. Ma tu non caderai mai. Se Gesù è per te, se Gesù è con te, non caderai mai. Se Gesù è con te, fratello, non caderai mai. Se Gesù è con te, sorella, non caderai mai. Questa gente che ti sta guardando, questa gente che sta proprio facendo delle brutte cose per vedere la tua fine, questa gente, guarda, c'è qualcosa che succederà. Alleluia. E la Bibbia dichiara: non ne patì alcun male. Paolo non ha avuto male, Paolo ha buttato il serpente nel fuoco, ma lui non ha avuto male. E la Bibbia dichiara: ora essi si aspettavano di vederlo gonfiare e cadere morto sul colpo. Carissimi, ma questa gente, quando io ho letto questo capitolo, questo passaggio, ho detto: ma impossibile. Ma questa gente si riscaldava con Paolo. Oh, Gesù Cristo sta parlando a qualcuno. Ma questa gente si riscaldava anche con Paolo. Erano davanti allo stesso fuoco. Caro mio, non tutti coloro che sono con te, non tutti coloro che camminano con te, che ti vogliono bene. Sto parlando nella vita di qualcuno. Hai bisogno di aprire gli occhi. Hai bisogno di aprire gli occhi. C'è la gente intorno a te, ma non tutti ti vogliono bene. C'è la gente intorno a te, ma non tutti ti vogliono bene. Ti sto dicendo questa cosa perché questa gente, gli indigeni, erano con Paolo, si riscaldavano con Paolo, ma loro, nel loro mente, nei loro pensieri, nel loro cuore, loro non volevano bene a Paolo. Perché chi ti vuole bene non può proclamare la tua morte. Chi ti vuole bene non può pensare alla tua fine. Chi ti vuole bene non può meditare il tuo male. Amen. E qui la gente, cosa la Bibbia dichiara? Loro aspettavano di vederlo gonfiare e cadere morto sul colpo. Amen. Per Paolo lui lottava con la morte, ma quelli che erano con lui, quelli che erano intorno a Paolo, che facevano finta di amarlo, facevano finta di essere con lui, facevano finta, perché Paolo è andato a cercare la legna, ma la legna è per riscaldare tutti. C'era un fuoco e il fuoco mancava legna. Paolo è andato a cercare la legna per tutti. Invece questa gente, loro non volevano il bene di Paolo. Paolo ha cercato la legna per loro, come magari anche tu stai cercando la legna per la gente, o hai cercato la legna per la gente, stai aiutando delle persone, stai dando la mano a tanta gente, ma queste stesse persone stanno meditando la tua morte. Voi conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Carissimi, cosa è successo? Quando Satana, nel libro di Ezechiele, capitolo 28, quando Satana ha peccato, quando Satana voleva prendere il posto di Dio, Dio l'aveva avvertito, ma lui non ha voluto seguire la voce del Signore. Cosa ha fatto Dio? Dio l'ha cacciato via dal cielo. Carissimi, non si può collaborare con un ribelle. Non si può lavorare con un ribelle. Chi entra nella ribellione, carissimi, tu devi applicare subito la separazione. La separazione, carissimi, è molto importante. Amen. Perché
Dio non ha coccolato Satana. Dio poteva dire, oh no, lui è un angelo che io ho creato, magari io lo voglio sopportare. No, no, no. Dio ha parlato una volta, 2 volte, 3 volte. Lui non voleva rispettare la parola di Dio, non ha voluto accettare la parola di Dio e Satana è stato precipitato, cacciato via dal cielo per non contaminare gli altri, per non contaminare gli altri. Carissimi, ascolti la parola di Dio. La ribellione non viene dal Signore, la ribellione non viene dal Signore, la ribellione viene dal diavolo. Amen. Non si può trattare con una persona che vive nella ribellione. Amen. Questa parola sarà per te, perché molti hanno distrutto la loro vita perché per mancanza di conoscenza, perché volevano sempre avere pietà, volevano dire no, è meglio sopportare, Dio è amore. Ma sì, Dio è amore, perché ha cacciato Satana via? Allora, l'amore di Dio è camminare, è praticare la parola di Dio, perché se tu non apri gli occhi sarai distrutto. Se tu non apri gli occhi, chi ti sta intorno ti distruggerà. Amen. E molti sono morti. Carissimi, questa parola non è una parola, amen, per magari spingere qualcuno a fare male. No, è una parola del discernimento. Amen. È una parola del discernimento, carissimi. Devi capire bene quello che sto dicendo, la parola di Dio, quello che sta dicendo la parola di Dio, quello che sta dicendo il servo di Dio. Apri gli occhi, perché tanti stanno piangendo perché hanno mancato la saggezza di Dio. E Dio dichiara: chi non è saggio deve chiedere la saggezza. Amen. Chi non è saggio deve chiedere. Vi posso dare tanti esempi, carissimi. Guardate Gesù Cristo. Gesù Cristo è Dio, vero? Sì. Quando Gesù Cristo fu nato, c'è stata una persecuzione, vero? Sì. Cosa ha detto l'angelo di Dio? L'angelo di Dio ha parlato a Giuseppe, vero? Il papà di Gesù? Sì. Cosa ha detto l'angelo? Prende il figlio, prende tua moglie e vai fuori. Vai fuori, vattene fuori, subito. Se no questo bambino morirà prima del tempo. E Giuseppe ha preso la moglie, ha preso il bambino e è scappato in Egitto. Alleluia. Alleluia. Giuseppe ha preso il bambino. Giuseppe poteva dire all'angelo: no, angelo, lascia stare, questo è il Signore. No, questo bambino è Dio, nessuno lo potrà fare del male, io sto qui. Ma Giuseppe ha ubbidito a Dio, ha preso il bambino, ha preso la moglie, non perché lui aveva paura, ma perché lui ha ascoltato la voce del Signore. L'angelo di Dio era il Signore. Il Signore ha parlato. Giuseppe ha preso la saggezza e Giuseppe subito ha eseguito la saggezza di Dio. Alleluia. Oh Gesù, grazie. Oh Gesù Cristo, alleluia. Qualcuno sta dicendo che tempo fa, amen, ho chiesto la saggezza a Dio. Una mezz'oretta fa. E il Signore sta parlando, ci sta parlando. Ascoltate bene, il Signore ci sta parlando. Carissimi, alcune cose che noi vogliamo fare, ogni cosa direi che noi vogliamo fare, dobbiamo mettere tutto nelle mani del Signore. Perché se Gesù Cristo non costruisce la casa, chi costruisce questa casa costruirà in vano. Se Gesù Cristo non fa una cosa, chi fa la cosa la farà in vano. Per dire, non ci sarà nessun risultato. Lasciamo Dio decidere, lasciamo Dio fare e lasciamo Dio dare a tutti quanti il tempo secondo la sua volontà. Alleluia, oh Gesù. Secondo la sua volontà. Amen. Delle volte vogliamo fare delle cose ma senza collaborare con Gesù. Vogliamo prendere delle decisioni ma senza ascoltare il Signore. E molti sono caduti nella distrazione e dopo piangono.
Oh Gesù, aiutaci. E questa gente diceva, ah, noi aspettiamo, questo qua morirà subito. Questo Paolo morirà subito. Carissimi, secondo voi, qualcuno che ti vuole bene può predire la tua morte? No. Qualcuno che ti vuole bene può volere la tua morte? No. Allora questa gente, chi erano veramente? Non erano amici di Paolo. Hanno approfittato della legna di Paolo, del fuoco di Paolo, ma non erano degli amici di Paolo. Non tutti coloro che sono intorno a noi sono nostri amici. Quella il Signore ci sta dando questa profezia a qualcuno. Non per forza chi ti sorride in faccia è il tuo amico. Non vuol dire che perché qualcuno da molto che sta con te, questa persona è la tua amica, questa persona è il tuo amico, questa persona è importante per te. Attento, caro mio, attenta, cara mia, alleluia. Oh Gesù Cristo, gloria a te Padre. E la Bibbia dichiara cosa è successo. Loro aspettavano e aspettavano solo che Paolo cade e muore. Ma dopo aver lungamente aspettato, di con me, lungamente aspettato, amen. Dopo aver lungamente aspettato, vedendo che non gli avveniva alcun male, hanno aspettato lungamente. Non lo so quante ore hanno durato queste cose. Non lo so per quante ore ha durato loro attesa. Ma loro aspettavano. Magari è passato un'ora, magari sono passati 2 ore, magari sono passate 3 ore, ma loro invece di soccorrere Paolo aspettavano la morte di Paolo. Alleluia. Caro mio, i tuoi nemici aspetteranno molto. Alleluia. Aspetteranno molto. Chi vuole la tua morte aspetterà molto. Chi vuole il tuo fallimento aspetterà molto. Chi non ti vuole andare avanzare aspetterà molto. Alleluia. Alleluia. Ma dopo lungamente aspettato, vedendo che non gli avveniva alcun male, cambiarono parere, hanno cambiato parere. Alleluia. Oh, e così i tuoi nemici cambieranno, carissimi, parere. Hanno cambiato parere, vuol dire hanno cambiato discorso. Amen. Chi ti vuole bene cambierà discorso nel nome potente di Gesù. Ecco, se Gesù è con te, chi sarà contro di te? Se Gesù è con te, chi sta aspettando il tuo fallimento? Chi sta aspettando la tua caduta? Chi sta aspettando, carissimi, la tua morte? Aspetterà lungamente. Alleluia. Oh Gesù, grazie. Io non morirò mai, tu non morirai mai, ma vivrai per cantare per il Signore. Io non morirò mai, ma io vivrò per testimoniare la potenza di Gesù Cristo. Alleluia. Oh, alleluia. Gloria a te, Padre. Un applauso per Gesù Cristo. Oh, Gesù Cristo sorprende sempre. Amen. Gesù sorprende sempre. Alleluia. Perché, carissimi, Gesù Cristo non è un uomo. Gesù Cristo non è carissimi, non è un bugiardo, non è un bugiardo come Satana. Gesù prende sempre la nostra difesa. Hanno aspettato, alla fine hanno cambiato parere. Sapete cosa hanno detto? Ecco, ascolti qua. E cominciarono, amen, a dire che egli era un Dio. Alleluia. Prima hanno detto questo qua gonfierà e morirà.
e dopo hanno aspettato. Non è successo nulla di grave a Paolo. Adesso hanno cambiato parere dicendo lui Paolo è un Dio. Alleluia. Oh, Gesù sei meraviglioso. Alleluia. Scusatemi con questo caldo veramente. Alleluia, non è facile. Non è facile. Alleluia. Hanno detto questo Paolo è un Dio. Oh, se Gesù è con te, chi sarà contro di te? Lascia Dio fare cambiare il parere alla gente. Alleluia. No, non andare lì a combattere, a lottare carnalmente, perché la nostra, alleluia, il nostro combattimento non è carnale. Amen. Caro mio, non andare lì a dare dei pugni, non andare lì a... No, lascia Dio prendere la tua difesa. Alleluia. Anche se stai soffrendo all'interno del tuo matrimonio, lasciamo Dio agire. Se stai soffrendo dove tu lavori, magari tutti ti vogliono male, stanno combinando delle cose per farti cadere, lasci Dio prendere la tua difesa. Anche carissime, se sono amen, i tuoi generi, se è la tua famiglia, se sono i tuoi amici, i tuoi fratelli, alleluia, dei servi di Dio strane che ti stanno proprio danneggiando la vita, ti stanno disturbando la vita, lasciamo Gesù Cristo prendere la nostra difesa. Alleluia. Oh, io amo questo Dio. Oh, io amo molto questo Dio, carissimi. Se Gesù è con te, chi sarà contro di te? Hanno detto, ecco, no, questo qua è un Dio. Impossibile che questa vipera non l'ha fatto del male. Impossibile. Carissimi, questa gente, la Bibbia dichiara che sono gli indigeni. Gli indigeni, loro conoscono bene il deserto. Gli indigeni, loro conoscono bene i vari tipi di serpente. Loro sanno che alcuni serpenti non scherzano. Loro sanno, perché se loro aspettavano la morte di Paolo, vuol dire che loro sapevano bene, veramente sapevano bene che questa vipera, questo animale era un animale pericoloso. Amen. Sapete, alcune persone non ti aiutano mai, ma loro sanno le cose che non vanno bene, le cose che sono pericolose, le cose che loro vedono sempre il male. Amen. Alcune persone che camminano con noi, loro sono intorno a noi, loro non ti daranno mai la mano quando hai dei problemi, ma invece quando tu li ascolti parlare, sembra che loro sanno tutto. No, questo non va bene, questo è pericoloso, questo è così, ma per aiutarti a uscire da una difficoltà non te le faranno mai questo favore, non ti daranno mai questo favore, amen. Non ti aiuteranno mai, ma loro ti diranno sempre questo non va bene, questo non va bene, questa cosa non va bene, questa cosa è brutta. Carissimi, non siamo nel momento di dare i consigli, siamo nel momento d'aiuto. Dobbiamo dare la mano a chi ne ha bisogno. Un vero amico è chi ti fa uscire dai problemi. Un vero amico è chi è presente quando le cose non vanno bene, che ti dà la mano. Un vero amico è chi, alleluia, ti fa uscire del danno, ti fa uscire dalla situazione malvagia. Un vero amico è chi ti dà la mano quando tu ne hai bisogno. Ma molti sono con noi, non sono dei amici. Vogliono solo approfittare della tua gentilezza, della tua carità, di tutto ciò che tu hai. Sono delle persone che vogliono sempre approfittare. Tu devi aprire gli occhi, perché queste persone non ti aiuteranno ad andare avanti, ma sono le persone che distruggeranno sempre la tua vita. Alleluia. Oh, il Signore sta parlando a qualcuno. Apriamo gli occhi. Gesù ha detto, io vi mando in mezzo ai lupi. Dobbiamo capire queste cose, carissimi, perché alcuni hanno perso la loro casa, hanno perso la moglie, hanno perso il marito per colpa loro, perché hanno detto, no, questa è una cara amica, questo è un caro amico, questo è un fratello, questa è una sorella, e alla fine hanno perso tutto. Dobbiamo aprire gli occhi.
La parola di stasera, apri gli occhi, amen, e non lasciarti, non farti ingannare da nessuno. Apri gli occhi, caro mio, apri gli occhi, cara mia, per non farti ingannare da nessuno, perché sono tanti lupi in giro, sono tanti lupi in giro, carissimi, e un lupo non viene per coccolarti, un lupo viene per mangiare. La Bibbia dichiara che il nemico viene per distruggere, rubare, rovinare e uccidere. Amen. Ma un lupo, carissimi, non ha la faccia di un lupo, ma un lupo ha sempre la faccia di un agnello. Amen. Un lupo non prenderà mai la faccia di un lupo o il comportamento di un lupo. No, un lupo prende sempre il comportamento di un agnello, la faccia di un agnello. Ma dentro lui è un lupo, perché un lupo non può mai cambiare. Un lupo è un lupo e rimanerà sempre lupo. Alleluia. Oh Gesù Cristo, grazie. È perciò che Gesù dice: quello che interessa il nostro maestro è quello che è dentro. Quello che è dentro. Gesù Cristo ha sempre guardato il cuore, perché ogni frutto della nostra vita dipende da come il nostro cuore è messo. Amen. Tutto ciò che noi facciamo su questa terra è il risultato dello stato del nostro cuore. È perciò che Adamo, quando Adamo ha visto la Eva, cosa ha detto Adamo? Amen. Nel Genesi capitolo 1, cosa ha detto Adamo? Genesi capitolo 1 e Genesi capitolo 2. Adamo ha detto: ecco l'ossa delle mie ossa e la carne della mia carne. Impariamo a conoscere quello che è dentro invece di vedere l'apparenza. Amen. Impariamo sempre, carissimi. Il Signore sta dicendo: apri gli occhi e guardi sempre quello che è all'interno, quello che è dentro, invece di guardare solo quello che si vede subito. Amen. Perché l'abito non fa il monaco, come dite voi. Alleluia. Alleluia. Gesù Cristo guarda sempre i frutti, perché Gesù ha detto: noi possiamo riconoscere un albero secondo i suoi frutti. Cerchiamo a vedere i frutti invece di vedere l'albero. Amen. Cerchiamo sempre i frutti. Oh Gesù Cristo. Alleluia. Gloria a te. Se tu vuoi guardare solo l'apparenza o l'albero, fallirai. Sarai ingannato. Qualcuno dirà: ma pastore, ma come faccio io a conoscere quello che è dentro? Perché quella persona magari si è comportata bene, era carina, era sempre carino, io non sapevo. No, con la preghiera. Perché Gesù Cristo ha detto: lui è la luce del mondo. Pregando Cristo, Gesù che è la luce, ti farà vedere tutto ciò che è nascosto. Amen. Perché se tu non preghi, prima di fare una cosa, se tu non metti davanti al Signore, come fai te a sapere se questa cosa è buona o non è buona? Amen. Quando noi preghiamo, sapete cosa succede? Pregare è chiedere la luce. Amen. Chiedere l'illuminazione. È questo pregare. Perché chi prega non conta su di lui, ma conta sul Signore. È per quello che noi preghiamo. Amen. Chi prega non conta su di lui, ma conta su Gesù. Ma se tu in ogni cosa non preghi, come fai te a contare su Gesù? E come fa Gesù a parlarti, a farti vedere la verità? Amen. Che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Domani andremo ancora avanti con questo argomento. Amen. Ci fermiamo qui stasera per permettere a ciascuno di meditare, di valutare quello che abbiamo studiato. Amen. Per permettere a ciascuno di valutare ogni cosa. Amen. Perché le cose devono essere valutate spiritualmente parlando. Amen. Perché Gesù è con te. Amen. E Gesù non ti lascerà mai. Gesù non ti abbandonerà mai. Alleluia.
Leggiamo questo ultimo passo biblico e così ci fermiamo qui e il resto ne parleremo domani al 20:30. Amen. Salmi 27, versetto 1 a 3. Salmi 27, versetto 1 a 3. Amen. Andiamo lì. Vogliamo leggere Salmi 27, versetto 1 a 3 e ci fermiamo qui. Il resto ne parliamo domani. Amen. Oh Gesù Cristo, io ti amo Padre, grazie per questa bella parola, alleluia. Oh Gesù, aiutaci Padre, abbiamo bisogno di te. Salmi 27, vogliamo leggere il versetto 1 a 3. Amen. Perché carissimi, il Signore sta parlando di queste cose perché noi cristiani, noi figli di Dio, carissimi, ci lasciamo fregare molto spesso, facilmente. Anche i pagani sono più attenti di noi, ma i figli di Dio si fanno fregare facilmente. Invece siamo noi che abbiamo il segreto per riconoscere la cosa buona e la cosa falsa. Ma molto spesso noi non usiamo l'armatura di Gesù, è perciò che la gente ci frega sempre. Amen. Salmi 27, versetto 1 a 3. Amen. Andiamo avanti. Il Signore è mia luce e la mia salvezza. Amen. Gesù è la tua luce. E dove c'è la luce scopriamo tutto. Dove c'è la luce vediamo tutto. Le cose nascoste non possono essere nascoste dove c'è la luce. Perché la luce illumina tutto. La luce ti fa vedere tutto ciò che si trova intorno a te. Amen. Anche prima di sposarsi devi chiedere la luce, perché Gesù è la nostra luce. Prima di fare qualsiasi cosa devi chiedere sempre la luce. Amen. Gesù è la mia luce e la mia salvezza. Amen. La salvezza qui che cos'è? La salvezza è la soluzione al tuo problema. Amen. La salvezza, per esempio, qualcuno ti vuole ingannare, qualcuno ti vuole fare male, qualcuno ti vuole distruggere. Se tu chiami Cristo, e Gesù ha detto nel libro di Geremia, capitolo 33, versetto 3, invocami e io ti risponderò. E ti risponderò. Se tu invochi Gesù Cristo, Gesù ti salverà. Gesù porterà la luce e questa luce ti salverà. Questa luce ti farà capire che questa cosa non va bene per te. Amen. Di chi temerò? Ecco, avete visto? Se Gesù è la tua luce e la tua salvezza, di chi? Amen. Temerò. Quello che sta dicendo qui Davide. Se Gesù è la tua luce e la tua salvezza, come fai te a temere un uomo? Amen. Qui vuole dire, ma di chi avrai paura? Perché un figlio di Dio ha la fermezza, ha la sicurezza, perché il nostro Dio è la nostra sicurezza. Amen. Il Signore è il baluardo della mia vita. Di chi avrò paura? Il baluardo, carissimi, è la protezione. Amen. Il baluardo è il fondamento della tua vita. Allora, di chi avrai paura? Non avrai paura di nessuno, carissimi. Non avrai paura di nessuno, caro mio, cara mia. Amen. Perché Gesù è la tua luce. Non vuol dire che tu devi mancare rispetto agli altri. No, non mancare rispetto a nessuno. Tu devi rispettare il tuo prossimo. Amen. Ma se Gesù è la tua luce e la tua salvezza, tu non devi avere paura di nessuno. Amen. Perché la paura ti fa perdere il controllo. Chi ha paura non può pregare. Chi ha paura si spaventa. E chi si spaventa apre una porta a Satana. Perché Satana vuole sempre farci spaventare per poter entrare. Amen. Allora devi chiudere la porta alla paura. Amen. Quando i malvagi che mi sono avversari e nemici mi hanno assalito per divorarmi, essi stessi hanno vacillato e sono caduti. Avete visto qui? Perché la tua luce, che Gesù, fa cadere l'avversario, fa cadere i nemici. Amen.
non sei tu a cadere, ma i tuoi nemici devono cadere nel nome potente di Gesù. È la Bibbia che ci insegna queste cose. Amen. Lasciamo Dio far cadere i nostri nemici. Amen. Ecco quello che sta insegnando la parola di Dio. E la Bibbia dichiara, amen, nel versetto 3, se un esercito si accampasse contro di me, un esercito, sì, il diavolo, sapete, quando Satana manda un demonio, Satana può mandare un uomo, amen, perché Satana usa qualsiasi strumento che lui vuole. Satana può usare un uomo per perseguitarti. Satana può usare un demonio per perseguitarti. Quando uno arriva e quello non riesce, amen, a farti cadere, Satana può mandare un esercito. Avete capito? Perché nel mondo dei tenebre c'è un esercito. Sono tanti demoni che Satana manda per turbarci, per perseguitarci. Satana può mandare tante persone. Amen. Un esercito è un gruppo di demoni o un gruppo di persone. Amen. E la Bibbia dichiara, se un esercito si accampasse contro di te, il mio cuore non avrebbe paura. Avete visto? Qualsiasi forza armata che si presenta davanti a te, il tuo cuore non deve avere paura. No. Perché Dio non ti ha dato la paura. La paura non è un frutto dello Spirito Santo. Amen. È vero che la paura è una cosa del cuore e del corpo. Amen. Ogni corpo può manifestare la paura. Ma non stiamo parlando della paura normale. Per esempio ti danno una brutta novella, puoi avere paura. Questo è normale. Ma non paura davanti al nemico. Ecco. Non la paura davanti a Satana. No. Amen. Non la paura davanti ai tuoi avversari. No. Non manifestare la paura. Tu devi cacciare via la paura. Amen. Il mio cuore non avrebbe paura, perché Satana cerca sempre a usare la paura per distruggere la tua vita. Se infuriasse la battaglia contro di me, anche allora sarei fiducioso. Amen. La fiducia. Anche se c'è una battaglia, anche se c'è un attacco, anche se ci sono tante minacce contro di te, anche se c'è una guerra contro di te, caro mio, devi capire una cosa, che il tuo cuore deve dimorare nella fiducia. Tu devi avere un cuore fiducioso. Amen. Perché se il Signore è con te, chi sarà contro di te? Alleluia. Che Gesù Cristo ci benedica grandemente. Vogliamo ringraziare il Signore e rimettere la nostra vita. Oh, gloria a te, Padre. Non lo so se la paura ti sta disturbando. Non lo so se hai degli attacchi, hai dei problemi, hai delle persecuzioni. Non lo so se c'è la gente che sta sempre combinando delle cose per farti cadere, per farti sbagliare, per farti spaventare. Ma questo pomeriggio, nel nome potente di Gesù, lo prendo autorità su ogni piano contro di te. Lo prendo autorità nel nome di Gesù su ogni cosa fabbricata per farti cadere nel nome di Gesù. Lo spesso in questo momento ogni piano di Satana contro di te, che sia la povertà, che sia la malattia, qualsiasi cosa che può accadere nella tua vita, io caccio via nel nome di Gesù. Prendo autorità sulla vita malvagia, sul peccato contro di te nel nome di Gesù. Perché tu non morirai, tu vivrai e tu canterai per il Signore. Non lo so cosa ti sta minacciando. Può darsi che sia una decisione del tribunale. Non lo so cosa ti sta veramente turbando. Può essere una malattia, una brutta novella data da un medico sulla tua salute. Stasera riceve la mano potente di Gesù. Stasera riceve la mano potente di Gesù. Stasera riceve la mano potente di Gesù. Nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia, gloria a te, Padre.
Non lo so se il tuo matrimonio ha preso una botta. Non lo so se il tuo matrimonio ci sta rovinando. Dichiaro la guarigione del tuo matrimonio, della tua coppia, nel nome potente di Gesù. Riceve il favore di Dio. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Non lo so se non riesci a avere dei bambini, dei figli. E hai sempre dei problemi, hai provato tante volte, ma non sei mai riuscito. Non sei mai riuscita. Stasera io proclamo la fertilità nel nome potente di Gesù Cristo. Che Gesù Cristo si ricorda di te. Non lo so se i tuoi figli non riescono a crescere nella presenza di Dio. Alcuni danno dei consigli, parlano ai figli, educano i figli, ma questi figli sono entrati nella corruzione del mondo. Stasera io chiedo al Signore di intervenire nella vita dei tuoi figli, nella vita di ogni cosa che è uscita da te, nella vita del marito. Se tuo marito veramente non riesce a stare tranquillo, a adorare Dio, a camminare secondo la responsabilità data da Dio, stasera io chiedo il favore di Dio nella vita del tuo marito nel nome di Gesù. Se è la tua moglie che non riesce proprio a stare tranquilla, a essere stabile nella parola di Dio, nella presenza di Gesù, stasera io chiedo l'intervento di Gesù Cristo nella vita della moglie nel nome potente di Gesù. Gloria a te, Padre. Se la tua salute è minacciata, se la tua salute ha preso una botta, stasera io chiedo a Gesù Cristo di ricordarsi di te. Io chiedo al Signore di guardare nella tua direzione. Oh Padre, abbi pietà di qualcuno stasera. Alleluia. Gloria a te, Padre. Se è il tuo ministero, magari sto parlando a un servo di Dio e hai la confusione, non sai come iniziare, non sai cosa fare, il diavolo ti sta sempre persecutando. Il diavolo sta turbando il tuo ministero. Io dichiaro nel nome di Gesù la potenza di Dio in questo ministero nel nome di Gesù. Che Gesù Cristo ti dia la potenza, la parola della vita, l'autocontrollo, la tranquillità. Alleluia. Per fare la sua opera. Oh, gloria a te, Padre. Non lo so se ti hanno dato una brutta notizia della parte del medico. Questa è la parola del medico. Ma noi vogliamo camminare secondo la parola di Gesù. E Gesù ha detto, qualsiasi cosa che può accadere, Lui è sempre con te. Salmi 24 e 27, versetto 1 a 3. Oh Padre, ricordati la tua parola. Estendi la tua mano su qualcuno stasera. La tua mano su qualcuno stasera. Che il cancro cade nel nome di Gesù. Che la depressione cade nel nome di Gesù. Che il peccato cade nel nome di Gesù. Che la sigaretta cade nel nome di Gesù. Che la pornografia cade nel nome di Gesù. Che la disillusione cade nel nome di Gesù. Che lo scoraggiamento cade nel nome di Gesù. Oh Padre, tu sei la nostra fiducia. Grazie Gesù. Grazie per questa nazione. Grazie per questo paese, l'Italia. Padre, la tua mano sull'autorità. La tua mano sui figli. La tua mano, oh Gesù Cristo, sui giovani. La tua mano, oh Gesù Cristo, sulle chiese. Padre, preghiamo per tutti questi settori nel nome di Gesù. Grazie per tutto ciò che tu fai per noi e che il tuo nome sia glorificato. Nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Alleluia. Alleluia, carissimi. Amen. Abbiamo vinto. Amen. Siamo dei vincitori. Alleluia. Ogni cosa impariamo a contare su Cristo. Amen. Perché chi conta su Gesù Cristo avrà la vita e la vita in abbondanza. Amen. Hai contato ieri sulla tua forza. Hai contato sulla tua intelligenza.
non hai avuto nessun risultato buono. Oggi la parola ti chiede di contare su Cristo. Amen. Perché Cristo è la nostra speranza. Amen. Con Cristo ce la faremo. Con Cristo ce la faremo. Amen. Che Dio vi benedica grandemente. Amen. Adesso ci riposiamo, amen, perché da stamattina che stiamo parlando non abbiamo ancora finito. Allora che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Ci vediamo domani alle 20:30. Amen. Che Dio sia sempre con voi. Amen. E che la pace del Signore, amen, riposa nella vostra casa, nella vostra famiglia, nel nome potente di Gesù. Amen. Pace nel Signore.